C'è un brusio che sale dal fratto, tra gli alberi si udirà, c'è un brusio che suona tra i fiori, siamo a rete in attività, sempre felice e contente, lavoriamo così, e sarà divertente, vivere la vita in attività. Ah, cazzo che male, ah, cazzo che male, ah, che male, che male, che male, che male.